mi chiamo gabriella e questo è il mio segno nome sono nata e cresciuta a roma la mia famiglia è sempre stata a roma e ancora oggi viviamo qui della mia famiglia siamo tutti sordi praticamente sono nata che già segnavo questa poesia racconta della leggenda di romolo e remo la storia di roma fissa al 21 aprile la festa che li commemora ogni anno come padri fondatori è un momento importante che viene ricordato ogni anno questa poesia è legata anche ad una festa dell'ente nazionale sordi dell'allora esordiente cgsi comitato giovani cui aderivo per il 21 aprile era stata organizzata una festa per l'occasione avevo pensato a questa poesia con l'intento di condividerne la storia di informare i sordi presenti un bel momento si tratta di romolo e remo il titolo a roma ho ricordato di quando facevo parte del comitato giovani allora il suo primo anno di vita era stato organizzato uno spettacolo fu un'esperienza nuova anche per me all'inizio era un po' titubante ma alla fine emanuela camera canna mi motivò e mi convince a parteciparvi mi disse cosa fare la poesia opera sua mi insegnò come fare da lì la mia prima performance credevo fosse una poesia grazie alle ricerche adesso socchia una canzone allora si credeva che fosse poesia per la sua poetica che evocava delle armonie musicali bellissime ho ricordato di quando mi esercitavo ed ero giovane ed allora ne sono passati di anni e sì adesso comunque possiamo dire che una canzone lo vediamo dal ritmo dettato dal movimento cadenzato e ripetuto che richiama la musicalità la poesia in lista è diversa c'è un qualcosa di diverso certamente non credo di essere brava se dovessi creare una poesia dovrei prima frequentare un corso l'emozione c'è sempre ricordo quei momenti da cui capisco oggi quanto io sia cambiata sono più matura più tranquilla più sicura ma l'emozione rimane c'è sempre quest'opera dal titolo roma è una bella creazione che non va dimenticata e che ha il suo valore per questo ha voluto partecipare la persona che mi ha avvisata e mi ha informata di questa occasione Dario e così ho partecipato ciao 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 ciao